I feel the waves cut through me, hypnotized. Molto più di un tormentone estivo. Happy di Pharrell Williams è la traccia più scaricata di tutti i tempi nel Regno Unito, superando anche Blurred Lines di Robin Thicke, che finora deteneva il record. Happy ha venduto più di 1,6 milioni di copie dal momento della sua uscita, avvenuta lo scorso giugno in contemporanea con la colonna sonora del film Cattivissimo Me 2. Oltre a Blurred Lines, superate anche Someone Like You di Adele, che è in terza posizione con 1,53 milioni di download, e Move Like Jagger dei Maroon 5, che è al quarto posto con 1,47 milioni di download. Pharrell Williams è l'unico artista ad avere tre brani nella top 10 dei download in UK, in classifica infatti sono presenti anche le sue collaborazioni Blurred Lines e Get Lucky, rispettivamente al secondo e al sesto posto. Al quinto posto Samba di Betty Used to Know, la hit del 2011 di Boti e Kimbra che ha venduto 1,45 milioni di copie. Ora si attende il prossimo successo. Type, video, object, faccino triste, title, Happy makes Pharrell Williams cry 2, description, forms, faccina triste, name, MP4 SD, title, video SD, description, video, bassa definizione, SD, 640x360, watermark, video. https://2.barra/citynews2.video.studi.va/barra/media/barra/mp4sd/3943365736286/happy makes Pharrell Williams cry2.mp4, MIME sottolineatura type, mp4, default, true, data player, player king color, cancelletto 1 a 3166. Window punto sottolineatura. Document.rai. Faccina triste, il tuo browser non può riprodurre il video. Devi disattivare Adblock per riprodurre il video. Play replay play replay pausa disattiva audio attiva audio indietro di 10 secondi avanti di 10 secondi spot attiva schermo intero disattiva schermo intero skip il video non può essere riprodotto, riprova più tardi. Attendi solo un istante, dopo che avrai attivato JavaScript. Forse potrebbe interessarti, dopo che avrai attivato JavaScript. Deve attivare JavaScript per riprodurre il video. Window punto sottolineatura. Document.write, faccina triste, window punto sottolineatura.